Gennaro Fico, Russo F, Cristarelli Fabio, F Russo, Franco Russo, Gennaro Fico, Cristarelli, Gennaro Fico, Gennaro Fico, Gennaro Fico, Fabio Cristarelli, Gennaro Fico, Russo F, Gennaro Fico, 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 G Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quindi proclamiamo eletti nella commissione elettorale, consiglieri comunali, Gennaro Pinto, Francesco Russo e Fabio Crissarelli. Grazie a tutti.